30 destra 3 accenno sinistro 30 destra 4 esce sinistra 5 50 sinistra 3 meno meno tieni corta esce destra 3 meno meno tieni per sinistra 3 più tieni poco 20 frena bene al ritornante sinistro chiude scivola destra 4 lunga lunga tieni molto esce sinistra 3 taglia 20 ricordati destra 3 lunga tonda 80 alle vetulle taglia sinistra 3 meno meno chiude molto taglia esce destra 2 più sinistra 3 più 20 dai sinistro per destra 1 secca ritarda poco sinistra 2 meno meno media scivola 50 al rosso prepara a destra 2 meno meno medi tieni scivola esce sinistra 4 lascia 20 ritarda poco sinistra 2 meno meno media scivola chiude esce destra 4 50 al cartello ritardo a destra 3 meno meno 20 alla casa frena in sinistra e subito in versione sinistra stringe esce destra 30 sinistra 5 100 sinistri al vuoto attenzione destra 6 su dosso esce dosso dritto 30 alla croce taglia sinistra 4 apre alla casa tieni destra 5 esce sinistra 40 attenzione freno scicamento a destra 50 destra 6 stringe esce sinistra 50 destra 3 lunga sporca alla casa destra 4 taglia sinistra 4 meno 30 stai sinistro rotto per destra 5 sinistra 4 meno meno 30 ritardo a sinistra 4 taglia poco a destra 5 lunga lunga 20 albiri sinistra 2 gira lunga lunga 50 al 50 al centro destro 50 destra 6 30 destra 5 80 50 alle piante sinistra 5 per destra 4 esce sinistra 50 destra 5 30 sinistra 5 frena in spigola destra 4 destra 4 più al blu sinistra 5 lunga lunga tieni esce destra 5 meno destra 4 più ai pali taglia sinistra 5 esce destra 5 lunga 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 Esce sinistra 5 più più vai, 50, al neve accenno destro, esce dosso dritto, 70, sinistra 5, 20, sinistra 4 meno 13, al muro destra 5, 50, al muro stai largo in accenno sinistro e frena di corda, sinistra 3 subito, sinistra 1 sale in bivio, 50, alla casa sinistra 6, per destra 5 tieni, 100, al pino accenno sinistro, 100, imposta destra 6, sinistra 4 meno meno corta, esce destra, 80, attenzione il vuoto, prepara destra 5 sudosso, 20, sinistra 4 più più lunga, 10, alla pianta sinistra 4 più vai, 150, accenno destro per sinistro, all'erba, sinistra 4 meno meno tieni, subito destra 3 più più medi al muro, 50, dosso per sinistra 4, lascia, per sinistra 5, taglia destra 5, alla pianta sinistra 6, e frena poco a destra 3 meno meno chiude molto, e frena bene, dosso 10, inversione destra rotta, 30, alla pianta sinistra 3, 20, tieni destra 3, esce sinistra 3 più, su, destra 4, sinistra 3 meno, al piri, destra 2 meno meno vai, 30, sinistra 3 media lascia, raccorda sinistra 5, 50, sinistra 4, al piri destra 3 più corta, 80, 40, scusa, sinistra 4 meno meno, 30, esce sinistra 4, esce sinistra 4, per sinistra 3 meno tieni, frena subito a destra 2 meno meno media, esce sinistra 4 più più lunga, più lunga, destra 4 meno tieni, sinistra 4 lunga sta in centro, al re spiegola destra 3 meno, esce sinistra 3 più tieni, accenno destro, sinistra 4 media, destra 4 meno meno lascia, frena in spiegola destra 2, tieni poco, esce sinistra 4 per accenno destro, ok? frena bene in sinistra 4 subito in versione sinistra in bivio, 20, destra 5, 30, destra 4, 50, destra 5 media, 20, frena bene, tornante sinistro, 50, al biri in posto a destra 2 secca, esce sinistra 3, taglia destra 3 meno meno vai, 70, al palo rotto per sinistra 5 veloce, 50, destra 5 lascia, frena destra 4 meno meno, 20, destra 3 più più vai, 50, tieni destra 5, sinistra 4 meno meno lunga lunga, 20, è un 3 questo, frena il palo, destra 2, 30, dopo addosso attenzione destra 5 diventa 4 meno meno, frena bene, diventa 2 il palo, esce sinistra 2 media, destra 3 meno meno media, tieni, 50, frena bene, tornante sinistro, esce destra lunga, 50, tieni in sinistra, e spiegola al rail, destra 3 più, sinistra 3 più più al bivio, 50, al biri prepara a destra 3 meno meno media, scivola, esce sinistra 5, 20, al biri sinistra 3, tieni poco vai, 50, tieni molto a destra 5, frena al rail, tornante sinistro, sale, scivola, 100, attenzione al ciliegio, prepara a ritardo, tornante destra, pulito, esce sinistra 5, 50, garrai il freno a lungo per tornante sinistro, pulito, scivola, 50, ritardo a poco destra 3 più più media, lascia, 30, destra 4 vai, 80, anticipa a destra 5 più più, 50, destra 6, 100, hai neve per accenno sinistro, alla casa destra 5 lascia, 50, addosso dritto, stai sinistra, destra 5 meno meno, tieni per sinistra, 3, tieni poco, 200, frena bene, tieni destra 2 meno meno, e subito sinistra 1 in bivio, 20, sinistra 4 lunga, tieni, al palo, stai largo, destra 3 più, 20, attenzione prepara a sinistra, 3 meno meno, su, dosso in bivio, 20, taglia a destra 3 più, 50, alle piante tieni, destra 4, frena poco, taglia a sinistra 3 più, ritardo a sinistra 3 media, chiude, esce destra 4, destra 3 meno meno media, non corda, 10, tornantone sinistro, chiude, 20, stai largo, destra 3, lungo lungo, taglia, chiude il rail, diventa destra 3 più, dopo il ponte, 200, attenzione, frena bene al legno, sinistra 2, diventa tornante pulito, non è possibile, esce destra 3 più, diavolo porco, schifo ladro, 50, addosso sinistro, 30, rotto per destra 3, chiude, 20, trena per tornante destro, 20, sinistra 3 meno meno media vai, 50, al tetto sinistra 2 lunga gira, dai spostati, occhio, 30, c'è no sinistro, 30, destra 4 meno, guarda che lo putti fuori Luca, 10, sinistra, 10, sinistra, 70, arredi, ahhh! all'interno all'interno Grazie a tutti.